canto ventiduesimo del purgatorio dove tratta della qualità del sesto girone dove si punisce e purga la colpa e vizio della gola e qui narra stazio sua purgazione e sua conversione alla cristiana fede già era l'angel dietro a noi rimaso l'angel che n'avea volti al sesto giro avendomi dal viso un colpo raso e quei canno a giustizia lor disiro detto n'avea beati e le sue voci con sizi un t sans altro ciò fornirò e io più lieve che per l'altre foci mandava sì che sans alcun labore seguiva in su gli spiriti veloci quando virgilio incominciò amore acceso di virtù sempre altro accese pur che la fiamma sua paresse fore onde da l'ora che tra noi discese nel limbo dell'onferno giovenale che la tua affezion mi fe palese mia benvoglienza in verso te fu quale più strinse mai di non vista persona si cor mi parrancorte queste scale ma dimmi e come amico mi perdona se troppa sicurtà ma allarga il freno e come amico o mai me coragiona come poté trovar dentro al tuo seno loco avarizia tracotanto senno di quanto per tua cura fosti pieno queste parole stazio mover fenno un poco arriso pria poscia rispose ogni tuo dir d'amor me caro cenno veramente più volte appaion cose che danno a dubitar falsa matera per le vere ragion che son nascose la tua dimanda tuo creder ma vera esser chi fossi avaro in l'altra vita forse per quella cerchia dov'io era or sappi cavarizia fu partita troppo da me e questa dismisura migliaia di lunari hanno punita e se non fosse chi odrizzai mia cura quando io intesi là dove tu chiame cruciato quasi all'umana natura perché non reggi tu o sacra fame dell'oro l'appetito dei mortali voltando sentirei le giostre grame allora ma accorsi che troppo aprir l'ali potean le mani a spendere e pentemi così di quel come degli altri mali quanti risurgeran coi crini scemi per ignoranza che di questa pecca toglie il pentere vivendo e negli stremi e sappie che la colpa che rimbecca per dritta opposizione alcun peccato con esso insieme qui suo verde secca però se io son tra quella gente stato che piange l'avarizia per purgarmi per lo contrario suo me incontrato or quando tu cantasti le crude armi della doppia tristizia di giocasta disse il cantor dei buccolici carmi per quello che cliotte e colitasta non par che ti facessi ancora fedele la fede sanza qual ben far non basta se così è qual sole o quai candele ti stenebraron sì che tu drizzasti poscia di retro al pescator le vele ed elli a lui tu prima mi inviasti verso par naso a berne le sue grotte e prima appresso dio ma illuminasti facesti come quei che va di notte che porta il lume dietro e se non giova ma dopo se fa le persone dotte quando dicesti secoli si rinnova torna giustizia e primo tempo umano e progenie scende da ciel nova per te poeta fui per te cristiano ma perché veggi mei ciò che io disegno a colorare stenderò la mano già era il mondo tutto quanto pregno della vera credenza seminata per gli messaggi dell'eterno regno e la parola tua sopra toccata si consonava a nuovi predicanti un dio a visitarli presi usata venermi poi partendo tanto santi che quando domizian li perseguette senza mio lagrimar non fur lor pianti e mentre che di là per me si stette io li sovvenni e i lor dritti costumi fer dispregiare a me tutte altre sette e pria che io conducessi i greci a fiumi di tebe poetando è biobattesmo ma per paura chiuso cristian fumi lungamente mostrando paganesmo e questa tepidezza il quarto cerchio cerchiarmi più che il quarto centesimo tu dunque che elevato hai il coperchio che m'ascondeva quanto bene io dico mentre che del salir avem soverchio dimmi dov'è terenzio nostro antico cecilio e plauto e varro se lo sai dimmi se son dannati e in qual vico costoro e persio e io e altri assai rispuose il duca mio siamo con quel greco che le muse lattar più c'altri mai nel primo cinghio del carcere cieco spesse fiate ragionam del monte che sempre alle nutrice nostro seco euripide vennosco e antifonte simonide agatone e altri più e greci che già di lauro ornarla fronte qui si veggion delle genti tue antigone dei file e argia e smene trista come fue vedeisi quella che mostrò l'angia evi la figlia di tiresia e teti e con le suore sue dei da mia tacevansi ambedue già li poeti di nuovo attenti a riguardar d'intorno liberi da saliri e da pareti e già le quattro ancelle erano del giorno rimase a dietro e la quinta era al temo drizzando pur in su l'ardente corno quando il mio duca io credo calostremo le destre spalle volgerne con megna girando il monte come far solemo così l'usanza fu lì nostra insegna e prendemmo la via con men sospetto per la sentir di quell'anima degna e li givan dinanzi e io soletto di retro e ascoltava lor sermoni capo etar mi davano intelletto ma tosto ruppe le dolci ragioni un alber che trovammo in mezza strada con pomi a odorar soavi e buoni e come abete in alto si digrada di ramo in ramo così quello ingiuso credio perché persona su non vada dal lato onde il cammin nostro era chiuso cadea dell'alta roccia un liquor chiaro e si spandeva per le foglie suso li due poeti all'alber s'appressaro e una voce per entro le fronde gridò di questo cibo avrete caro poi disse più pensava maria onde fossero le orrezze orrevoli e intere cala sua bocca cor per voi risponde e le romane antiche per lor bere contente furon d'acqua e daniello dispregiò cibo e acquistò savere lo secol primo quant'oro fu bello fe savorose con fame le ghiande e nettare con sete ogni ruscello mele e locuste furon le vivande che nodriro il batista nel diserto perché lì è glorioso e tanto grande quanto per l'evangelio be aperto che pensava poi con Notes